Bene, buonasera a tutti e in particolare buonasera a David, al padre Olivier e a Jean Coué. Vi presentiamo questa sera il progetto Carceri di Garoua di Cantumi. Non mi soffermo nel spiegarlo, ma in un brevissimo video di 1 minuto vediamo un po' la sintesi e i filoni portanti di questo progetto. Dopodiché presenteremo i nostri 3 ospiti e protagonisti e con loro converseremo per capire bene come si svolge e cosa consiste concretamente questo progetto. Allora, adesso in sintesi, in 1 minuto lo vediamo e poi cominciamo con... Ecco, giusto per metterci un po' dentro alle attività di questo progetto. Adesso vi presento i nostri 3 ospiti, comincio per David. Je vous présente David, che è il responsabile, l'amministratore del progetto Carceri di Garoua, che si svolge in 2 prigioni, a Garoua città e a Ciolire. Ecco qui, giusto per farvi vedere un po' le distanze di dove si trovano. Si svolge qui a Garoua e a 400 km a sud di Garoua, a Ciolire, dove c'è l'altra prigione dove Cantumi sostiene e interviene. David, oltre a essere l'amministratore, il coordinatore di questo progetto, è anche il coordinatore di un progetto della Conferenza Episcopale Italiana che si occupa del reinserimento sociale delle vittime dei Boko Haram. Dopo ci dirà 2 parole anche su questa cosa. L'abbé Olivier, tu es là? L'abbé Olivier è là? Ok. Che è il parroco della parrocchia di Ciolire e il cappellano delle carceri e si occupa della realizzazione, di mettere in atto tutte le attività che riguardano il progetto Carceri di Garoua. Il terzo nostro ospite è Jean Coué. Jean? Eccolo là. Lui è un animatore e coordinatore delle attività del progetto nel carcere di Garoua. È un animatore anche del settore giustizia e pace della diocesi di Garoua. Bene, io comincerei un po' con David a fare qualche domanda a David et poi a susseguirsi con gli altri. Alors, je commence par toi, David, et pour te poser quelques petites questions. Mais j'aimerais commencer pour te poser une question. Si tu peux nous expliquer un peu la situation des prisons au Cameroun, un peu la réalité della situazione delle prigioni au Camerun. Ecco, ho chiesto a Davide se ci può spiegare un po' la situazione delle carceri in Camerun come inizio. Davide, le micro, il faut allumer le micro. Voilà. C'est bon? C'est bon? Ok. Bonsoir à tous.
Le Cameroun, c'est 24 millions d'habitants et il y a 27 900 personnes détenues sur les 24 millions et 65% sont des prévenus. Et il y a 79 prisons au Cameroun. Allora, il Camerun ha una popolazione di 24 milioni di abitanti e 27.000 persone sono detenuti. Parecchie sono lì in lista di essere di essere giudiziate, in attesa di giudizio. Dans la région du Nord, dans l'archidiocèse de Garoua, où le projet de Camp Toumi se trouve, il existe 5 prisons. Il y a Nella à Garoua, regione del nord, dove c'è anche il progetto di Cantoumi, ci sono 5 prigioni. il y a Garoua, Guider, Poli, Tcholire 1 et Tcholire 2. C'è Garoua, un po' più a sud, Garoua in centro, andando verso il nord c'è Guider, scendendo un po' più a sud di Garoua c'è Tcholire 1 e Tcholire 2, che sono 2 prigioni. Et nous intervenons à Tcholire 2 et à Garoua. E il progetto intervengono a Tcholire 2 al sud e in centro a Garoua. À Garoua, il y a 1450 détenus. A Garoua ci sono 1450 detenuti. Une vingtaine de femmes et 80 de mineurs. E una ventina di donne e una ottantina di minori. À Tcholire, il y a 180 prisonniers. A Tcholire invece ci sono 180 prigionieri. Tous sont des personnes condamnées. Là-bas, il n'y a pas de prévenus, il n'y a pas de femmes, il n'y a pas de mineurs. Ecco, a Tcholire hanno già tutti una condanna, non sono in attesa di giudizio e non ci sono donne. Cette prison de Tcholire 2 était la prison où on gardait les prisonniers politiques à l'époque du président Ahidjo. All'epoca del presidente Ahidjo, il presidente Ahidjo era il primo, attualmente c'è Paul Biya che come presidente dagli anni 80, prima di questo c'era questo presidente Ahidjo e in questa prigione di Tcholire 2 erano tenuti i prigionieri politici. Les problèmes de prison sont partout les mêmes, que ce soit à Tcholire, que ce soit à Yaoundé, que ce soit à Douala, ce sont les mêmes. Il y a la surpopulation, les longues d'attente pour être jugé. I problemi delle prigioni del Camerun sono tutti uguali, che sia Garoua che sia Tcholire, il sovraffollamento e la lunga attesa per avere un giudizio. Il y a les difficultés de prise en charge des prisonniers malades. C'è anche la difficoltà di farsi carico dei prigionieri ammalati. Il y a les récidives, les prisonniers qui reviennent de plus en plus, les jeunes, quand on les libère, reviennent toujours à cause du chômage. Ci sono molti recidivi, cioè gente, in particolare i giovani, che vengono liberati e ritornano in prigione, questo a causa della disoccupazione. Donc, il y a donc un problème de réinsertion. Comment réinsérer ces jeunes qui sortent des prisons pour qu'ils trouvent du travail, pour qu'ils soient un peu occupés? Ce sont les mêmes problèmes. Il grosso problema del reinserimento sociale per queste persone, per i giovani, che trovino un lavoro, che trovino un'occupazione dopo la prigione. Après, il y a les prisons qui sont vétustes, qui sont déjà délabrées, qui sont déjà gâtées. E poi ci sono delle prigioni che sono veramente rovinate, malsane. Voilà, en raccourci, la présentation des prisons au Cameroun et là où on intervient. Ecco in breve la situazione delle prigioni in Camerun ed è in questo contesto che si interviene. Ma io adesso resterei, visto che abbiamo la parola con David, resterei ancora con David e vorrei chiederti, David, se ci puoi fare una breve
storia del progetto di Cantumi, come è nato, ormai sono già un po' di anni che intervenite all'interno delle prigioni. Ecco, come è nato e com'è questa collaborazione di questo progetto che ha questa veste della giustizia, del settore giustizia e pace della diocesi di Garoua con Cantumi. David, si tu peux nous rappeler brièvement la genèse de la mise en place de ce projet de Cantumi et la collaboration avec le diocèse de Garoua, Justice et Paix et les projets. C'est déjà quelques années qu'il est en place et je crois que parmi les trois, c'est toi qui dois faire un peu la genèse de tout. Oui, alors le projet commence en 2006 et avant 2006, en 2005, je travaillais déjà à la prison avec Justice et Paix. Je vais rencontrer Noémie qui allora, pour... il progetto è cominciato nel 2006. Nel 2005 io lavoravo già a Giustizia e Pace della diocesi di Garoua e poi nell'inizio del 2006 in prigione ho incontrato Noemi. Et Noémie travaille avec les femmes de la prison et moi je travaillais pour les mineurs et pour les adultes. Noemi lavorava con le donne Après, in prigione e io lavoravo con gli adulti e i minori. Ok, vas-y. Un jour, Noémie va me chercher pour un problème avec un détenu qui a été emprisonné à Garoua et que sa sœur était étudiante. Elle aussi, on l'a mis en prison. Et elle est venue me chercher pour qu'on fasse sortir l'étudiant. Un giorno Noemi mi ha cercato qu'on aide à sortir les coups. Perché c'era un detenuto adulto e sua sorella che era studente era stata incarcerata. Je suis arrivée que sa sœur était un prisonnier. Exactement. Et on va donc faire sortir la fille et son frère. E allora sono riusciti a fare uscire sia la sorella che il fratello. Après, Noémie va repartir en Italie. Et quand elle va partir en Italie, elle va me confier le travail des femmes de la prison avec un peu d'argent. Elle va me remettre un peu d'argent et elle va remettre un peu aussi d'argent à une sœur de Sacré-Cœur qui s'occupait de Caritas. Quando poi Noemi è ritornata in Italia, ha affidato il progetto che seguiva sia a Davide e sia a una suora, le suore del Sacro Cuore che sono presenti tuttora a Garoua e che si sono sempre occupate, adesso un po' meno, però ai tempi si occupavano della prigione, di far visita in prigione. En 2006, avec donc un premier projet va se mettre en place, je vais discuter avec l'archevêque, Monseigneur Antoine Talou, l'ancien archevêque. Je vais discuter avec lui et il va faire une lettre officielle à Cantumi pour un premier projet avec le diocèse. E nel 2006 ho parlato con l'arcivescovo che ai tempi era Monsignor Antoine Talou di poter continuare e il vescovo mi ha inviato una richiesta ufficiale a Cantumi per il progetto al carcere di Garoua. Après, de 2006 jusqu'à 2021, le projet ne s'est jamais arrêté. E dal 2006 fino al 2021, fino ad oggi, il progetto non si è mai fermato. Voilà. Voilà la genèse. Ecco un po' la storia del progetto. Bene. Ma adesso vorrei chiedere, cambiamo un po' voce, a Jean Coué, se ci può parlare di in cosa consiste, ecco no, faccio un po' un passo indietro. Se David adesso ci può dire i tre ambiti, gli ambiti in cui oggi il progetto in cui interviene. Se
David, si tu peux nous expliquer les trois volets, les grands axes du travail, du projet aujourd'hui de Come to Me à la prison. Alors, Come to Me, nous avons l'axe sur l'alphabétisation. Nous avons l'axe sur l'assistance judiciaire. Nous avons l'axe sur la réinsertion. Et nous avons un quatrième sur lequel nous faisons les divertissements. L'alphabetizzazione. Oui. Ecco, diciamo che i punti principali, i rami principali oggi in cui si svolge il progetto sono l'assistenza giudiziaria dei detenuti, l'alfabetizzazione e dall'anno scorso anche questo aspetto del reinserimento sociale di ex detenuti, di chi esce dalla prigione per poter avere un'attività che li possa mantenere e quindi non recidivare. Merci David. J'aimerais maintenant poser une question à Jean. S'il te plaît, si tu peux nous parler en quoi consiste l'activité d'assistance judiciaire et d'alphabétisation dans la prison centrale de Garoua. Quels sont les résultats aujourd'hui qui sont atteints, qu'on è arrivé a voir. Ho chiesto a Jean se ci può parlare di cosa consiste questa attività dell'assistenza giudiziaria, dell'alfabetizzazione nella prigione di Garoua. Jean lavora nella prigione di Garoua. Quali sono i risultati ottenuti oggi? Okay. Bonsoir. Oui, je m'en vais ici parler des deux principales activités que nous menons au niveau de la prison centrale de Garoua. Il s'agit principalement de l'assistance judiciaire et de l'alphabétisation, comme vous l'avez laissé entendre parler. Vi parlo principalmente delle due grandi attività che si fanno alla prigione centrale di Garoua, l'alfabetizzazione et l'assistenza giudiziaria. Ok, je vais commencer par l'assistance judiciaire. Ce qu'il faut déjà retenir, c'est que le législateur a conféré un certain nombre de droits aux détenus. Et nous, dans notre travail, c'est de les accompagner à promouvoir le respect de l'ensemble des droits qu'on observe à l'endroit du détenu, tout simplement. C'è da dire che a livello legislativo i detenuti hanno dei diritti e uno dei nostri primi compiti è quello di far rispettare e che vengano rispettati i diritti dei detenuti. Donc, il s'agit concrètement pour nous d'apporter une solution à un problème concret qui est posé par le détenu. Ça veut dire que l'assistance judiciaire peut varier d'un cas à un autre ou bien d'un détenu à un autre. Il nostro compito è quello di cercare di risolvere i problemi che si presentano, che presenta un detenuto, che sono diversi da un detenuto all'altro. Donc, quand nous intervenons, on fait face à un certain nombre de besoins qui sont posés par les détenus. E quando interveniamo, noi cerchiamo di far fronte ai diversi bisogni che ci presentano. Et parmi ces besoins, il revient au premier plan la demande de régularisation de la situation pénale des détenus. E la domanda che ritorna è di regolarizzare la situazione di condanna di ogni detenuto. Parce que ce qu'il faut retenir à ce niveau, c'est que
quand les détenus sont jugés, les décisions tardent à arriver au niveau du greffe de la prison. Ça veut dire, venant du greffe du parquet pour le greffe de la prison, les décisions tardent à arriver quelquefois. Et nous avons alors une quasi-obligation de les aider ou bien de les accompagner, de tout faire en sorte que ces détenus puissent arriver au niveau du greffe afin que leur situation soit régularisée. C'è sempre un ritardo quando viene messa la condanna, quando arriva in segreteria della prigione, c'è sempre un lungo ritardo. Il loro compito è fare in modo che una volta emessa la sentenza arrivi brevemente in segreteria e aiutare il detenuto ad ottenere, a fare i passi successivi, ad avere in mano la sentenza. Okay. L'autre aspect, c'est les demandes d'audience et l'appui à l'établissement des requêtes. L'altra cosa è farli accedere all'udienza e, se ti peux répéter s'il te plaît. Et l'appui à l'établissement ou bien à la production des requêtes. C'est-à-dire qu'ils écrivent des petites lettres, ils peuvent écrire au juge. Et quand ils écrivent au juge, il peut arriver qu'ils ne savent pas comment on fait pour saisir le juge, parce que parfois il faut un avocat. Pourtant, il faut une simple lettre pour écrire au juge. Et on l'aide à écrire cette lettre. Sia per arrivare all'udienza, ma anche perché per fare questo loro devono fare una domanda al giudice e scrivere una richiesta di udienza, e il loro compito è anche, e a volte ci vuole un avvocato che faccia questo, e l'assistenza giudiziaria prevede questo, di aiutarli a presentarsi con una lettera scritta e con un avvocato davanti al giudice. Ok. Donc, je vais apporter juste une précision au niveau des demandes d'audience. C'est qu'on a des détenus qui passent beaucoup de temps sans être jugés. On ne les appelle pas, on ne les fait pas venir devant la barre. Ce sont des situations qui les inquiètent quelquefois. E ils ont la possibilità di adressare le domande d'audience. Ecco, ci sono dei detenuti che non hanno mai l'udienza, che non vengono mai chiamati per l'udienza, e questo li inquieta. Quindi uno dei loro compiti, uno del loro lavoro è proprio di aiutarli a presentare domanda perché venga fatta loro l'udienza in tribunale. Ok. Voilà. Et ils font appel de leur décision. Parce qu'une fois que vous faites appel de la décision qu'on a rendue, il n'y a que les documents qu'on a fournis au niveau de la prison doivent repartir au niveau du greffe. Ogni volta che questi documenti sono pronti, devono partire proprio all'usciere alla segreteria del tribunale. Oui. Et comme le détenu n'a personne pour assurer ces transactions-là, nous, on se met justement entre eux et le service de greffe au niveau du parquet, déjà pour amener les documents et pour les informer. E siccome i detenuti non hanno nessuno che faccia questo passaggio tra loro e il tribunale, loro fanno questo servizio di portare proprio il fascicolo di richiesta del detenuto in tribunale. Donc, il faut aussi préciser que la prison et le parquet sont séparés de 50 mètres. Donc, il y a 50 mètres entre le parquet et la prison. Et parfois, un détenu peut faire 2 ans de plus parce qu'une décision qui a été rendue ne lui est pas communiquée, alors qu'il y a 50 mètres entre les deux structures. Tra la prigione e il tribunale, ed è vero, ci sono 50 metri, è proprio una strada, c'è proprio la strada
a destra c'è la prigione e a sinistra proprio di fronte c'è il tribunale. Però a volte questi 50 metri che separano prigione e tribunale, un detenuto deve aspettare anche 2 anni prima che la sentenza del tribunale attraversi la strada e arrivi in prigione e che sia a sua disposizione. Donc, et puis justement, l'autre aspect de cette assistance judiciaire-là, c'est l'appui au paiement des amendes. L'altro aspetto di questa assistenza giudiziaria è l'aiuto a pagare le multe. Tu peux nous expliquer c'est quoi les amendes que les détenus doivent payer? Ecco, ho chiesto se ci può spiegare quali sono queste multe che i detenuti devono pagare. Ok. Ici, c'est tout simplement de dire que le détenu, une fois qu'il est condamné, il a 2 peines qu'il subit. Il y a sa peine privative de liberté. Sì? Allora, ha 2 pene da subire. La prima, che è quella della mancanza di libertà. Oui? Et le deuxième aspect est lié au paiement d'une amende. E il secondo aspetto è pagare una multa. Cette amende représente les frais de justice, les frais de procédure qui sont engagés durant tout le procès du détenu. E questa multa consiste nel pagare tutte le spese del processo e tutte le spese giudiziarie a suo carico. Oui. Donc, ça veut dire que quand vous avez fini avec votre première peine, le fait pour vous de ne pas payer cette amende-là vous oblige à vous priver encore de liberté et de passer cette détention-là à l'intérieur de la prison. E una volta scontata la prima pena, che è la causa per cui sono andati in carcere, inizia la seconda, che se non pagano la multa viene tramutata ancora in anni di detenzione. Voilà. Et le montant dépend du juge. Le juge il donne ce qu'il veut. Il peut dire, parfois le montant est plus élevé que le temps de la peine même. E il montante, la cifra da pagare dipende dal giudice. A volte la cifra è più grande della pena che sono in carcere per il reato che hanno commesso. Et là, vous avez près de 85% des détenus qui ont du mal à s'acquitter du paiement de ces amendes-là. Donc, 85% ne parviennent pas à pouvoir payer directement ces amendes. Et il faut dire, Gabriella, il faut aussi dire que c'est les plus pauvres qui sont en prison. Ecco, bisogna sottolineare una cosa. In prigione ci arrivano i più poveri e l'85% di queste persone non riescono a pagare queste spese di processo, spese giudiziarie, queste multe, e quindi la loro detenzione si prolunga veramente di tanto. Può succedere che uno va in carcere perché per fame ha rubato una capra, gli danno 2 anni, ma le spese processuali costano la cifra, il giudice decide che per le spese processuali deve restarne 3. Alla fine questo si fa 5 anni, 2 per il reato e 3 per le spese che non hai soldi per pagare. Parce que le plus riche peut payer la caution, et on le met dehors, il est en liberté, mais il paye la caution. Donc il paye l'argent et il est en liberté. Le Però plus pauvre, se paga, fa i suoi anni di carcere per il reato, poi paga e allora può andare in libertà, altrimenti no. Et il y a beaucoup de jeunes surtout. E ci sono molti giovani così.
Bien, Et- merci. Merci, Jean, vraiment merci. On reste encore un peu avec toi parce que si tu nous expliques un peu comment ça passe l'alphabétisation, l'école d'alphabétisation à la prison de Garoua. Ecco, restiamo ancora un po' un momentino con Jean perché se ci può spiegare come si svolge la scuola di alfabetizzazione nella prigione di Garoua. Ok. Oui, parlant de l'alphabétisation, c'est un projet que je suis venu trouver, il avait déjà démarré, mais à la base, on retient qu'on voulait amener les détenus à pouvoir lire leurs décisions, à pouvoir former des lettres et pouvoir écrire leur nom tout simplement. Donc, E au début, c'était un peu ça l'esprit. quando sono arrivato, il progetto, la scuola di alfabetizzazione era già in corso e aveva come obiettivi che questi detenuti riuscissero a scrivere il loro nome e a redigere le lettere da presentare in tribunale per l'udienza. Oui. Avec le temps, on s'est beaucoup amélioré dans le cadre du travail et ils ont montré qu'ils avaient déjà besoin de cette alphabétisation et ils ont montré qu'ils étaient prêts à nous accompagner à mieux structurer ce travail qu'on avait commencé à la base. E con il tempo siamo riusciti a migliorare ed è venuta l'esigenza di migliorare, di non fermarsi solo a imparare a scrivere una lettera, ma veramente a padroneggiare la lingua, diventare veramente una scuola di alfabetizzazione. Et aujourd'hui, nous sommes quand même très contents de dire qu'à l'intérieur de la prison, c'est pratiquement une école de l'extérieur qui s'est retrouvée à l'intérieur parce qu'elle a aujourd'hui tout ce qu'il faut pour accompagner un apprenant à sortir de là éduqué. E adesso possiamo dire che è veramente una scuola pari a quelle che sono fuori, solo che all'interno della prigione. Uno che frequenta la scuola impara veramente come frequentasse la scuola pubblica normale. Et le nombre de fréquentations nous donne raison parce que au début, on tournait autour d'une trentaine d'apprenants. Aujourd'hui, on a une moyenne de près de 350 détenus. 350 détenus apprenants. All'inizio erano una trentina che frequentavano la scuola, oggi ci sono 350 detenuti che frequentano la scuola di alfabetizzazione. Et depuis 3 ans, l'école a pris toute une autre envergure. Il y a tellement d'engouement par le simple fait qu'on a commencé à présenter des candidats et qui ont affiché des taux de réussite pratiquement excellents. E La première 3 anni abbiamo avuto dei grossi successi perché ci sono stati dei candidati che sono riusciti a fare l'esame della scuola dell'obbligo e con ottimi risultati di riuscita. Oui, pour l'année 2018-2019, notre première expérience en candidat. Et pour la première année, c'est-à-dire 2018-2019, on a présenté 10 candidats et les 10 candidats ont réussi. Donc, c'était le meilleur taux de réussite dans la région de Garoua. Nella prima esperienza di farli uscire per andare a fare l'esame è stata nel 2019 con 10 candidati
tutti e 10 sono riusciti a ottenere il diploma e siamo stati i migliori, dico proprio le testuali parole, siamo stati i migliori di tutta la regione del Nord Camerun. Et pour la deuxième année, on est passé de 10 à 14 candidats. C'est vrai qu'on a un taux de réussite de 85% parce que 12 sur 14 ont réussi. Il y a 2 qui n'ont pas pu réussir à cet examen. E l'anno successivo ne hanno presentati 14, però un po' dispiaciuto perché su 14 solo 12 hanno avuto il diploma, 2 non sono riusciti, non è molto soddisfatto. Et pour montrer à quel point on est en train de progresser, pour cette année, on est passé de 12 à 40 candidats. E nel 2020 da 12 ne hanno presentati 40. Oui. Voilà. Donc, ce qu'il faut retenir, c'est que ces résultats, c'est le fruit d'un accompagnement. En début d'année, on répond à toutes les sollicitations et à tous les besoins qu'ils expriment à l'intérieur de la prison. E questo è anche il risultato di un accompagnamento che viene fatto all'inizio dell'anno, si cerca di dare risposta a tutti i bisogni che loro esprimono e che hanno all'interno della prigione. Et nous avons 4 encadreurs pour ces détenus avec un directeur. E per questi detenuti ci sono 4 insegnanti e un direttore. Oui, qui font leur travail. Gli insegnanti della scuola e il direttore sono anche questi sono dei detenuti. Okay. Et ces derniers font leur travail convenablement parce que à la fin de chaque mois, ils perçoivent des subsides, une motivation pour le travail qu'ils abattent tout au long du mois. E questi insegnanti, anche se detenuti, lo fanno bene perché alla fine di ogni mese ricevono una piccola indennità. Il progetto di Cantumì sostiene questi insegnanti, un'indennità di sostegno per insegnanti della scuola di alfabetizzazione che ricevono una piccola cifra mensilmente. Questo li motiva a impegnarsi anche a lavorare bene. Grand merci, Jean. On donne la parole maintenant à l'abbé Olivier. Nous siamo veramente contenti e grati del lavoro e della presenza del parroco di Cioliré come collaboratore di uno dei nostri progetti. Nous sommes vraiment heureux de t'avoir parmi nos collaborateurs dans un de nos projets de Cantumì. Merci, mon père. Ah, c'est moi qui vous remercie. Mais je te pose à toi aussi une question. Si tu peux nous parler des différences des activités qui se déroulent à la prison de Cioliré. L'alphabétisation, je sais aussi qu'il y a du sport, de l'agriculture, petite boulangerie. On a fait l'éclairissage au solaire, les paiements des ordonnances de santé. En fait, les différentes interventions qui sont apportées aux détenus. Ecco, se ci puoi spiegare un po' le diverse attività che si svolgono all'interno della prigione di Cioliré. C'è l'attività dell'alfabetizzazione, c'è dello sport, c'è dell'agricoltura. 2 anni fa, nel 2019, sono stati messi anche i pannelli solari per avere la luce all'interno delle celle della prigione. La situazione sanitaria, il sostegno pagando i farmaci dei detenuti ammalati. Ecco un po' queste attività cosa portano
in modo particolare toutes ces activités qu'est-ce qu'apporte aux détenus? D'accord, bonsoir à tous. Je dis merci à Come to Me qui me soutient dans l'accomplissement de ma tâche de pasteur, parce que Jésus dit qu'il était en prison et on lui a soit rendu utile ou pas. Donc, Come to Me m'aide vraiment à réaliser mon projet de pasteur. Excuse-moi, mon père, donc, si tu peux, oui. excuse-moi, la connexion n'était pas bonne, si tu peux recommencer, s'il te plaît. D'accord, je dis merci à Come to Me qui m'aide à accomplir ma tâche de pasteur, parce que grâce à l'école Come to Me rend efficace ma tâche de pasteur dans la prison. E ringrazio Come to Me perché mi rende possibile il mio compito di pastore anche all'interno della prigione. All'interno della prigione. D'accord. Come to Me agit dans la prison de Tcholiré dans plusieurs axes. Premièrement, l'alphabétisation. E Come to Me, il progetto agisce in diversi rami. Prima di tutto l'alfabetizzazione. Come to Me a recruté 3 enseignants parmi les détenus même. Sono stati impegnati 3 insegnanti, sempre tra i detenuti. Anche a Cioliré gli insegnanti della scuola di alfabetizzazione sono dei detenuti. Et ces enseignants, comme disait Koué, ils sont payés chaque mois. E anche lì questi insegnanti ogni mese ricevono un'indennità dal progetto come motivazione per il loro lavoro. Okay. Un lieu a été aménagé qui sert de salle de classe avec les tables bancs, ainsi de suite, qui sont tous les dons de Come to Me. E grazie sempre al progetto si è riusciti a avere proprio un'aula di scuola con i banchi e nel 2019 è stata fatta anche lì una tettoia in modo che è diventata l'aula, la classe dove si svolgono le lezioni. Et au début de l'année scolaire qui commence au Cameroun en septembre, Come to Me a offert le paquet minimum, c'est-à-dire que les fournitures scolaires pour les enseignants, de même que pour les élèves, tous ceux dont ils ont besoin, cahiers, bics, ardoises. E l'anno scolastico, ecco, la scuola di alfabetizzazione segue l'anno scolastico come tutte le scuole in Camerun, inizia a settembre, i primi di settembre e finisce a fine giugno. All'inizio di settembre sono stati forniti è stato fornito tutto il materiale scolastico, sia per gli insegnanti sia per gli allievi. Penne, quaderni, libri, insomma, l'ardoise, ecco, in Camerun usano anche per imparare le piccole lavagnette, ognuno ha una piccola lavagnetta, si chiama l'ardoise, una lavagnetta con i gessetti dove imparano le lettere per scrivere, e anche quelle, ogni detenuto che frequenta la scuola ha questo materiale. Et pour permettre aux enseignants de préparer le cours, même dans la nuit, Come to Me a offert des lampes qui sont chargeables à travers les plaques solaires. Cela permet aux enseignants de préparer le cours même dans leur cellule. E grazie all'impianto dei pannelli solari, quindi la luce all'interno delle celle, gli insegnanti anche di notte possono preparare il corso. Ecco, è da tenere presente che in carcere, sia a Garoua che a Cioliré, alle 5 e mezza del pomeriggio sono tutti chiusi dentro la cella fino alle 6 del mattino dopo, e diventa buio in Camerun tra le 6 e 6 e mezza è buio notte, 6 e 6 e mezza di sera è proprio buio notte. Alors, les élèves détenus sont répartis en 3 niveaux selon leur background d'éducation. Gli allievi sono divisi in tre classi, dipende dal livello di conoscenza, secondo il loro livello di conoscenza. L'année dernière, on comptait environ 60 élèves
Cette année, ils sont environ 20 parce qu'il y a plusieurs détenus qui ont bénéficié de la grâce présidentielle. Ils ont été libérés. Ecco, qui i detenuti sono diminuiti. L'anno scorso erano 60, quest'anno sono una ventina perché c'è stata la grazia presidenziale. Ogni anno il Presidente della Repubblica dà una grazia e libera un certo numero di detenuti. Combien de détenus étaient libérés à Tchouliré avec la grâce présidentielle, plus ou moins? Plus ou moins une soixantaine. Ecco, una sessantina sono stati liberati grazie alla grazia presidenziale e molti di questi erano nella scuola di alfabetizzazione, quindi sono usciti, non ci sono più. D'accord. Kamtoumi intervient aussi dans les activités périscolaires. C'est-à-dire que des activités qui ne sont pas directement liées à l'école, mais qui sont aussi une branche de l'école. Kamtoumi a offert des jets de maillot, des ballons. Vous voyez, ça contribue au loisir et à l'épanouissement physique et aussi intellettuel dei detenuti. Ecco, il progetto ha sostenuto anche altre attività, non solo legate all'alfabetizzazione, ma che sono molto importanti come formazione. Hanno formato delle squadre di calcio, quindi le divise da calcio, i palloni, tutto quello che è un po' l'attività culturale e del tempo libero, come del loisir del tempo libero. D'accord. Maintenant, je veux parler du volet agriculture. Adesso parliamo dell'aspetto dell'agricoltura in prigione a Tchouliré. Kamtoumi intervient à aider les prisonniers à renforcer leur capacité dans le jardin potager. Jardin potager, c'est-à-dire que ecco, una delle attività è proprio la coltivazione degli ortaggi. Comme tu m'as offert des semences, les bottes, les arrosoirs. E il progetto ha fornito tutto quello che serviva per cominciare dalle pale agli stivali, avete visto prima anche nel video la carriola, per cominciare a fare queste attività. Autre domaine, c'est la santé. La santé. À l'intérieur de la prison, il y a des détenus qui sont originaires du Tchad ou de la Centrafrique. Et ils sont abandonnés très loin de leur famille. E all'interno della prigione ci si occupa anche dell'aspetto un po' sanitario. Ci sono detenuti che vengono dal Chad, dal Centrafrica e che sono molto lontani dalla famiglia. Donc, il faut noter que dans les prisons du Cameroun, n'apportent pas à 100% les soins à leurs détenus. È da tenere presente che nelle prigioni in Camerun non si assicura al 100%, non si assicurano al 100% le cure sanitarie ai detenuti. Et donc, il y a plusieurs détenus qui sont loin de leur famille, ou bien qui sont pauvres, qui n'ont personne pour les aider. Alors, quand on intervient pour les aider à payer leurs ordonnances, souvent. E ci sono detenuti che sono poveri, lontani dalla famiglia e li si aiuta anche quando sono ammalati a pagare le ricette, i farmaci. Bon, dernier point, qu'est-ce que ça apporte tout cela de plus dans la vie des détenus, toute cette intervention? Cosa porta tutto questo nella vita di un detenuto? Bon, l'éducation, l'importance de l'éducation, je crois qu'on a plus trop en parler. Tout le monde sait que l'éducation forme l'homme. Ecco, si dice no, che l'educazione forma l'uomo. Oui, les activités, ça permet l'épanouissement des détenus. Le attività garantiscono un po' il sostegno, ecco, a questi detenuti. Et l'agriculture, ça permet de renforcer la qualité de l'alimentation des détenus. E l'agricoltura aiuta a migliorare l'alimentazione dei detenuti. Ecco, quello che coltivano che all'interno del carcere di Tchouliré. Il carcere di Tchouliré ha la possibilità di avere attorno una vasta area di campi coltivabili e quello che coltivano poi aiuta nell'alimentazione loro interna dei detenuti. En résumé, toutes ces interventions permettent aux détenus de se retrouver dans la société, d'être épanouis
contribuent à les mettre debout, comme on pourrait dire. Tutte queste attività aiutano i detenuti a ritrovarsi insieme, a rimettersi in piedi e a sostenersi. D'accord, je m'arrête là, merci. Bien, grand merci mon père. Encore, je reviens encore une petite question avec David. Je t'ai présenté tout à l'heure en disant que tu suis un projet, notamment celui de réinsertion des victimes de Boko Haram. Et si tu peux aborder un peu le sujet, surtout pour les détenus qui sont soupçonnés d'être membres di Boko Haram. Ecco, ho chiesto a David se prima dicevamo che sta seguendo un progetto di reinserimento delle vittime di Boko Haram e in più lui si trova anche con dei detenuti che sono accusati di essere dei Boko Haram. Come affronta soprattutto quest'ultimo aspetto? Oui, alors il y a des détenus qui sont soupçonnés d'être des Boko Haram, des soupçons qui parfois à la fin on les libère parce qu'on n'a pas trouvé des preuves. E ci sono dei detenuti che sono sospettati di essere membri di Boko Haram. Ecco, penso che giusto una parola, Boko Haram è una setta islamica che è sorta verso gli anni 2000, è comparsa negli anni 2013, verso gli anni 2013 facendo molti danni, molte vittime. Se vi ricordate ci sono state nel 2014 anche rapiti 2 preti della diocesi di Vicenza, una suora canadese. E tuttora un po' meno, però tuttora stanno facendo dei grandi danni, soprattutto nell'estremo nord. Ecco, diceva appunto Davide che ci sono dei detenuti che sono sospettati di essere di far parte di questa setta di Boko Haram, però poi non trovano le prove e quindi li liberano. Il y a certains qui sont libérés parce que, qui ont été condamnés, pardon. Il y a certains qui sont condamnés parce qu'il y a beaucoup de charges qui pèsent contre eux. Alcuni invece vengono condannati perché ci sono molte prove che pesano su di loro. En prison, c'est toujours un sujet délicat quand on veut aborder ce genre de détenus. C'est toujours délicat parce que on n'a pas toujours la certitude qu'on est en train d'aider la bonne personne. Ecco, in prigione è sempre molto delicato affrontare questo problema perché non si è mai certi di aiutare la giusta persona. Mais quand ils sont libérés, ils ne repartent plus sur les zones où on les a attrapés. Ils retrouvent la vie normale. Però quando vengono liberati non ritornano nella strada dove sono stati presi, ma prendono una vita normale. Et dans ce contexte, il y a beaucoup de personnes qui ont été prises. Il n'y a pas que seulement les hommes, il y a aussi les femmes aussi qu'on a pris. E non ci sono solo gli uomini che sono stati presi per questo motivo, ma anche le donne, Voilà. Merci David, grazie. Ritorno ancora un po' su un aspetto che è nuovo per il progetto di Cantumi e che vede quest'anno 2021 il secondo anno di cammino, che è il reinserimento sociale dei detenuti. Je reviens David avec toi. C'est la 2e année cette année qu'on a le volet de réinsertion des prisonniers, des anciens détenus.
De quoi s'agit-il, ça? Di che cosa si tratta? Alors, l'histoire de la réinsertion commence à la suite des David recommence la connexione. d'assistance judiciaire. Alors, reviens parce que la connexion est un peu partie. Oui, je disais que l'histoire, quand on libérait un prisonnier, È partita un attimo, spero che ritornino. Ok, vous êtes revenu. oui, ok. Ok. Quand on libérait un prisonnier, il revenait vers nous, il dit qu'il n'a rien à faire et il ne sait quoi faire. Quando liberavano un prigioniero andavano da loro dicendo non abbiamo niente da fare, non sappiamo cosa fare. On a aidé 2, 3 personnes, parfois des gens qui veulent apprendre à faire quelque chose, on les a donné un coup de main. Mais il y a cela 2 ans, on a décidé d'intégrer ça comme axe de travail dans le projet. E all'inizio 2 o 3 persone sono state aiutate, però da lì si è deciso, questo è il secondo anno, di mettere questo veramente come un aspetto di lavoro all'interno del progetto. Quand on a commencé la première année, on essayait quelque chose que nous aussi, on n'a jamais fait. All'inizio, quando abbiamo iniziato, era una cosa che anche noi non avevamo mai fatto. Et tout de suite, on a compris que ça prenait beaucoup de temps. E abbiamo subito capito che prendeva molto tempo, che ci voleva molto tempo. Il faut préparer la personne à la réinsertion, il faut suivre la personne dehors, il faut vérifier est-ce qu'il fait le projet comme il a dit. Et parfois, il n'habite pas à côté de la ville, il habite très loin. Et le difficoltà hanno cominciato tout de suite. E le difficoltà hanno cominciato subito, perché comunque bisogna seguire la persona fuori dalla prigione, vedere se quello che vuole fare lo fa realmente, se l'impegno che ha preso lo mette in atto, e soprattutto perché abitano molto lontano dalla città. E i più vicini, guardando un po' quello che scriveva nel progetto, dove sono queste persone, quello più vicino abita a 40 km. Et parfois, nous aussi, on n'a pas les compétences. Par exemple, quelqu'un qui veut faire l'élevage, il veut faire l'élevage de poulets, de chèvres, on n'a pas la compétence, nous ne sommes pas des vétérinaires. Et c'est difficile pour nous de savoir est-ce que ce qu'il va faire va donner. Et surtout qu'il y a des maladies aussi, comme les êtres humains, parfois ils commencent les chèvres, ça meurt, voilà. E soprattutto perché qualcuno che voleva fare l'allevamento di animali da cortile, di capre, e noi non abbiamo competenze, non abbiamo conoscenze in merito a questo, e anche come negli esseri umani, anche negli animali ci sono le malattie e noi non abbiamo nessuna competenza in merito. Donc, le projet n'a pas intégré. À l'intérieur du projet, il n'y a pas... Si la chèvre est malade, on paye pour soigner la chèvre. Si le coq est malade, on n'a pas prévu tout ça. Donc, on apprend à avoir les problèmes et à résoudre les problèmes petit à petit. On a passé tout le temps à comprendre comment on peut mettre en place ce projet. E stanno ancora cercando di capire come metterlo veramente in atto questo progetto, perché quando si ammala la capra, quando si... Ecco, da tenere presente che c'è in Camerun, verso il mese di febbraio, c'è sempre un'epidemia di che i polli, soprattutto gli animali da cortili, si ammalano. E allora chi riesce a capire come curarli continua ad avere il loro pollaio e gli altri lo perdono. E si sono trovati di fronte a questa anche difficoltà, stanno cercando pian piano di capire come fare. Il y a quelques-uns qui ont réussi avec le projet, surtout sur le plan de l'agriculture. Ils ont réussi et nous comptons continuer avec eux l'année prochaine et voir avec ceux qui ont des difficultés aussi à améliorer ça.
E, alcuni sono riusciti in questo, soprattutto nell'ambito dell'agricoltura, e loro comunque si augurano e sperano e continuano in questa strada di reinserimento, di aiutarli in queste attività. Nous avons aussi envie de renforcer la boulangerie de la prison de Tchouliré. E hanno anche intenzione di rinforzare la panetteria artigianale della prigione di Ciolere. Parce que la boulangerie, il y a le feu, il y a le feu, il y a tout ça, il y a tout les dangers autour de la boulangerie qui se fait à l'intérieur de la prison. Donc, il faut l'autorisation des autorités et il faut que les autorités choisissent les détenus qui vont travailler sur la boulangerie. Ecco, voglio continuare, però per fare questo hanno bisogno anche dell'autorizzazione delle autorità, perché per fare cuocere il pane c'è del fuoco, quindi sono le autorità che scelgono quali detenuti svolgono questa attività. Il y a beaucoup de détenus qui nous présentent des demandes de projets pour faire les mototaxis. Et ce genre de projet est à risque. Parfois, la moto peut se gâter. Parfois, on peut voler la moto. Et ça coûte cher. C'est-à-dire que les fonds qui demandent pour une moto, c'est déjà 1 000 €. Donc, c'est déjà le quart du budget de la réinsertion. Ecco, ce ne sono altre che chiedono cose importanti e costose come fare il mototaxi e l'acquisto di una moto, però l'acquisto di una moto è una cosa molto costosa che prevede già 1/4 per una persona del budget a disposizione del progetto. Poi la moto può essere rubata, la moto si rompe e quindi... Est-ce que vous avez pris en considération ça? Avete preso in considerazione questo? Comment? Est-ce que vous avez pris en considération le mototaxi? On a un dossier qu'on étudie encore. Hanno una persona e sono ancora al vaglio di verificare, di studiare questa cosa. Mais lui, on lui a demandé une contribution. Però gli hanno chiesto di contribuire, comunque è ancora al vaglio della diagnosi. Bene, direi che vi ringraziamo veramente molto di queste spiegazioni e soprattutto del grande lavoro che state facendo. Grand merci pour tout cet éclaircissement que vous nous avez donné, mais surtout pour le grand travail que vous êtes en train de faire dans les prisons. Maintenant, adesso se qualcuno vuole fare qualche domanda, se c'è qualche domanda che volete fare a Jean, a David, al Père Olivier, all'Abbé Olivier, penso Gabriella, scusa, c'è una domanda in chat.